Bene ragazzi, come sempre Zamp qui vi parla e oggi siamo tornati su Agario YouTube, vi starò già inseguendo, siamo in compagnia di Gabbo, Ron e Deluxe Bella, ciao di voi Iniziate fin da subito a lasciare milioni di miliardi di likes, quest'oggi però giochiamo in un free for all abbastanza diverso Perché è un hardcore free for all Ancora, onestamente, non ho capito che cazzo cambia, a parte il fatto che si cresce molto più lentamente e che, aiuto Eccolo Zamp, eccolo Gabbo Ciao Bomber Vero problema, raga, sapete qual è? Che non ci sono palline da mangiare No, io ce ne sono pieno Io ne trovo quattro sparse per il globo Perché non c'è tantissimo gente dentro nella terra e quindi diventeremo primi a breve Io ragazzi mi riconoscerete subito, io sono Clint Mi raccomando, spalleggiamoci, ragazzi Esatto, fidiamoci a vicenda, aiuto, sono inseguito Chi è? Handicapped? Sei tu? Sto male Fidami Handicapped, come fai adesso? Che cazzo che ti fida? Togliti Togliti Vieni qua, vieni qua Dove sei tu, raga? Oh, fidami, dammi la pallina, no, è sparita Oh, c'è uno Spongebob multiplayer No, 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 ciccio, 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 fermo No, no, mi mangia, mi mangia, ciccio Gamer, vai via Mi sta per dvoare Regà, ma non ci sono palline, dove cazzo le vedete? Ma sono il pieno Ma io sto correndo per i cazzi miei, sto scappando Anch'io, io sono enorme Non scappo da nessuno, ma scappo a prescindere Stai handicapped, è Dave No, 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 ciccio, non mi mangiare Dai, abbi pietà Dave, guarda lo zano Guarda lo zano Nooo Eri tu quello? E' già stato trovato C'è Stepney, adesso mi mangio Stepney, raga Oh, vieni qui, bimmino, che ti mangio? Sono decimo Decimo anche te? No, FitzClan, ma... Ma Gabbo non è più decimo, è stato scalato Sì, sono tipo undicesimo, perché si mangiano tutti qua Guarda Ronnino, vieni qua, buon No, no, grazie, grazie, Gabbo, grazie Qualcuno fida, anche me, sono piccolini Buonissimo Guarda Zamp che no, no Oh, no, no, incredibile, anche io il leaderboard Ottavo Qui si scala, si scala, regà Ma che cazzo hai fatto a salire così? Oh, cazzo, no, il Grammar Nazi mi ha chiuso, regà Regà, mi ha chiuso, Grammar Nazi Devo scappare No, oddio Mi mangia, regà, mi mangia malamente Va via, figlio di puttana Non mi devi toccare, eh, perché se no io, guarda, resuscito Hitler Ti faccio uccidere C'è qualcosa di ride, strozzo Che cazzo Gabri, aiuto, fittami Via, via, fittami Ho preso un creeper, regà Ho preso un creeper No, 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 c'è SpongeBob No, questo fa male No, non c'è stacca, pincazzo, regà C'è gente enorme Bastardo Dai, regà, dobbiamo arrivare tutti in leaderboard Corri, scappace al Nemesis E l'obiettivo è arrivare tutti e quattro in leaderboard Contemporaneamente No, non ce la farai, figlio di puttana Vieni qua, adesso No, no, ma chiuso, ma chiuso No, regà Dai, mi mangia, ma mangiato Non ce la l'ho mangiato, Ahmed, di merda Sei piccolino, Justroll Oh, basta, mi rammarrà Mi hai rotto il cazzo No, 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 questo me mangia Ma no, no, figlio di puttana Sì, ma Delu, potresti anche renderti utile Sfiddarmi, aiuto, sto dribblando palle Io sto cercando di schiarla qua Ma Zamp, di solito le prendi, Terra Perché le schiglia Sta zitto, che sei te quello a cui piace prenderle nella bocca Succhiarle Basta, frai, pure mi insegue Ma mi avete rotto il cazzo Venite su ste palline verdi Così vi faccio splittare Chi me l'ha lanciata Attenzione, Handicapped, ragazzi Però è comunque il leaderboard E noi non ci siamo Ottavo, va che io e Gabone arriviamo adesso Quanto hai, Delu, di punti? Onore a Clint 2, 3,55 Dai che arrivo anch'io Io c'ho 160 Mo' arrivo, eh Anch'io c'ho 160 Dai, Gabone Dove siete che sono splittati in quattro Vi do una mia palla Ne ho quattro Dove stai, dammi le palle Hai quattro palle Sì dai che me li mangio tutti Figli di puttana dove scappate Non potete fare così Non potete Io vi voglio mangiare Vieni qua che ti chiudo Vieni qua che ti chiudo, stronzo Dai regalo, venite qui che vi fido Venite qui che vi fido C'è Stepnik Uno è registro 200k No regà sto Fa la cazzata della vita No, no, no Cazzo Sentilo Sentilo Sono morto di nuovo regà Ahmed Oddio C'è quello di Spider-Man Con la faccia piangente Che mappero Non è giusto È vero No No, no, no Si sponzi Basta Mi stanno mangiando tutti Regà Rolino Lo aggiungi 200 Senza aver mangiato ancora nessuno Eh Beato te Io non c'ho Un cazzo No io sto raccogliendo palline Rolino arriva primo Solo con le palline Regà Sì, sì Sì Soltanto le palline E questo non so vuol dire Essere pro player signori Ma perché sto scappando da tutti Non mi avvicina nessuno Ha paura Sì ma perché voi regà Dovete fintarvi Ve ne prego Vieni in alto a sinistra Zamp Eh ci sto C'è uno con Con una faccia che non mi piace Sto fuggendo a destra Stai comunque in alto a sinistra No Stepni mi mangia Io lo vedo Io lo vedo Oddio Oddio So scappato giusto in tempo Non so come Attenzione Rolino decimo Rolino decimo La regala volta buona No Fits clan Mannaggia Anche abbiamo mangiato il bastardo Ma io io ho lanciato la palla dentro Quello problema Dai Gabri che recuperiamo Dai Gabri Dai bomber Dai bomber Che io mangio tutta questa merda Divento No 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 Magician Togliti dal cazzo No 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 Non mi devi rompere i coglioni Amico Perché io mi ritrovo sempre Dove c'è La gente più grossa È una roba incredibile Solo me Questo qua lo seguo Fino alla fine della vita Sì Ti posso Venire dentro LOL Vieni qua 118 punti Dai Quanta bella gente Vieni che poi Vieni bella gente No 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 Charmander No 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 Charmander mi mangia L'ho visto Raga Fits clan è arrivato primo Raga è incredibile Ha fatto un trick shot Eh ha mangiato tutti Ha mangiato anche me Ma che palle Dai che mi mangio Illuminati Quanti punti avete? Quanti punti avete? Che cazzo sei mono Nono No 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 Ti ho visto perire così No No Quinto Quarto Non ci credo Raggi Teo Reggi Reggi Dobbiamo arrivare tutti Oddio no Charmander, mi mangia, mi mangia, è finita, finisce qui, lo vedo che mi sta per mangiare Dai 148, voglio diventare grande anch'io, vi prego Dove cazzo siete? Fidatemi, egoisti Ron è quinto, quel maiale Devo capire, raga sto puntando al prossimo obiettivo No, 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 raga mi stanno inseguendo tipo in troppi aiuto Raga mi dovete aiutare, mi dovete cazzo aiutare, vi prego Sono giù nell'angolino a destra inseguito da un toro, un toro di merda Io ho paura Oh merda, guarda lì quanta bella roba che c'è Dai Ron quinto che abbottavo e ancora non c'è sto No cazzo sei rimarginato, vaffatculo Oddio quante palline, dai che mo qua divento enorme Ecco se stai mangiando tutte No Ron, fiddami, non mi mangiare Fiddami Occhio c'è il fest clan, occhio c'è il fest clan Cazzo l'ho visto, c'è step di Ora lo mangio, ora lo mangio, chiudilo di là, teo Chiudilo di là, chiudilo di là, bravo, bravo Cazzo no, aspetta, però sta arrivando pure il toro Va a finire che ci mangiamo Chiudi a sinistra Scappa, scappa, che qui ci mangia quello dopo Ma se ti mangi quello che stai per chiuso è poi diventi più grande Dai Giastron diventa primo Tu sei che sei un mostro Merda che cazzo ho schivato regà Non potete capire Mangiato metà stepni No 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 Signorità Madonna sta boffa una cazzata grossa come Gesù Dai l'occhio No Gabbo Occhio Gabbo sei chiuso Gabbo scappa Gabbo Gabbo Vai via, ci rendono le falle qua Regà non so ancora in classifica come è possibile C'ho 230 punti Eccomi Decimo, manca solo Deluxe Dai Deluxe Dai Deluxe Nooo Ottavo Chi è che ti ha mangiato Bomber? No Mi stanno arando io invece sto diventando sempre più grande Enorme direi Dai regà stavo mangiando una fetta di pizza Surgelata Che ciccione Sto diventando troppo grosso Charmander mi ha accolto impreparato No vabbè Io e Fry non riusciamo a mangiarci La miseria Il problema è che se questo si riunisce mi divora Mi dvora Oddio no Fry, Fry, levate dal cazzo Fry non mi devi rompere i coglioni Io te lo dico Guarda che se poi mi mangi Omer vieni qui Omer fatti mangiare No Fry, Fry Togliti dal cazzo Mi stai pressando la vita Te lo dico Te lo dico Fry Senti Fry ti devi togliere dal cazzo Dai Ma anche è esploso il mio Charmander Oh Charmander Figlio di Troia Vieni qua Esploso Gabbo Gabbo vai te Mangiate Charmander Quei figlio della merda Oddio eccoli Tu sei blu se ne mangiato No qui va a finire Che faccio la cazzata Aiuto Raga mi ha rimangito Charmander L'odio malissimo Raga mangiarlo Ho mangiato un po' Vado via Vado via Oh merda Sono settimo Ronnino Omer di merda Mi sono sacrificato Gabbo Grande Bomber No raga Omer mi ha staccato tipo tutto Questo è l'ultimo tentativo Se muoio adesso Io spacco tutto Lascio perdere 84 Raga l'ultimo No Cazzo Cazzo Sono settimo Sono settimo Di me che ce l'hai fatta No ancora non va troppo forte Cazzo Ritmo della notte Dai Si l'ho mangiato Sono terzo Oh Shit Gabbo Mamma mia No raga dobbiamo ingrandirci E andare a effettare Gabbo Dai dai raga Dai raga Dai raga Ce la possiamo fare Giastron Caricati Caricati No ma mi carico E sparo dentro le cose verdi A quelli primi A buttarci dentro Direttamente Dai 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 84 di punteggio 85 86 Diventerò sempre più grande Mangerò il mondo Così come la vagina Dove sei Gabbo Fatemi male No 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 Fuori dai coglioni Fuori dai coglioni Fatemi caricare un po' No Charmander Daglie daglie raga Ce la dobbiamo fare Me lo sento E' il tentativo fortunato Per andare tutti su Per andare tutti in leaderboard Daglie raga Crediamoci Crediamoci Vaglie Ce la sto facendo Ho mangiato Catalunia Bravo Merda no c'è il blu Che mi vuole mangiare Cazzo È il primo tipo Scappa scappa Piccolino Oh Zalp è decimo Sta zitto Che sono inseguito Da quattro persone Bravissimo bomber Oh cazzo Sono troppo inseguito Mi sono sacrificato Come Gesù proprio Gabbo secondo Ma vaffanculo Frai di merda Charmander di merda Togliti dai coglioni No Gabbo come sei Dai basta che rimani leader Rimani leader Gabri Non te morder Bastardo Gabbo che è il nuovo bomber È morto? Io sono decimo Regà Inizia la mia ultima scalata Al potere Ci sono Ci sono Devo solo mangiarmi Figli di puttana Vieni qui Stai scappando Stai scappando dal tuo dio Non puoi fuggire da me Vieni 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 Non si fa che si splitta Per mangiarmi Appena nato No Oddio No frai regà Frai è troppo grosso regà Dov'è? È tutta l'estra Tutta a destra A posto È lontano da me Nono Nono ragazzi Ottavo Ottavo regà Inizia la mia scalata È finita Finita per tutti No chi è questo qui Mi sta chiudendo Sono morto Dai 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 Mangiare Mangiare Settimo Settimo Corri scappa Zitto Settimo Dai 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 Decimo delu Nono Sono diventato nono Ok Ancora nono Mangia mangia Figlio di puttana Ingrandisciti Voglio arrivare ad uno Scorri infinito Batti non gioco più Gabbo dietro Vieni qua Voglio arrivare ad uno Scorri No Charmander di merda Incredibile Ottavo Ottavo dai che gliela fo Dai lui dove sei No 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 Diamoci una mano No Charmander No No Mi ha mangiato Mi ha mangiato Mi ha mangiato No raga basta Basta Il video Mi hanno giocato anche a me No raga Il video finisce qui Io veramente Se non spolishate questo video Fino a domani Vi ammazzo Comunque Il video finisce qui Ringrazio tutti i miei compagni Per aver partecipato Lo vedrete il loro canale Sotto in descrizione Ce la faremo La prossima Come sempre spero che questo video vi sia piaciuto In caso di sorto lasciare un bel piace Commento se non è ancora fatto Iscrivervi al mio canale Noi ci vediamo con un prossimo video Bella ragazzi Ci vediamo da Zampetti Bella Bella Ciao ragazzi Ciao